Prima ti hai premuto più sinistro, più mosso proprio... Oh, quante volte me vuoi dire? Tipo... Devo premere... PUSZA! Puzza, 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 puzza di sudore, ca... Mi... Mi è volato il mouse. Comunque, amico, alla fine... Brad Pitt muore. Non ci puoi fare niente, così. Vabbè, buona visione, ormai alla fine la sapete, ciao. Oh, spero che non si siano... Beh, beh, dopo aver detto un finale, io... Oh, fucking... Esci fuori da sto letto, la telecamera! E adesso... Dovrei scappare da questa prigione. Oh, shit! Bam! Qua che ti ho ripreso, eh, stronzo. Eh, anche se mi fai di no, invece sì. La vedi questa, te è calma. Ti ho ripreso mentre fai dei scherzi bruttissimi. Benvenuti su... Scherzi a parte, eh... Stronzo. Lo t'affaccia a uno scherzo. Uno scherzo da natura, maledetto. Mi ha fatto venire un infarto. Oh, shit. Oh, un altro benvenuti su Scherzi a parte, cavolo. Lo voglio dire a parte. Che cavolo devo fare? Oh. Oh, shit! Liscio. LISCIO COME L'OIO! Fuck! Ti sto riprendendo, stai attento a quello che fai. Bene, ciao, ciao. Andiamocene prima che cambia idea, va. Che quel manganello a me non mi piace. Chissà dove tutto l'ha messo quel cavolo. Oh, un... Erano... No, questo è cattivo! Questo è... Oh, shit! Deve essere il gemello cattivo. Cosa cavolo era? Oh. Oh, no! No, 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 no. Holy shit! Ah! Pensavo di poter passare vicino, ma si vede che sul pene enorme mi ha bloccato la strada. Non riesco a capire se è seduto giusto e ha la testa girata o... Ah, no, ok, questo è il culo, vuol dire... Ok, no, no. Non c'è niente di... Sì, no, questo braccio è stra... Fa che ti riprende e ti stai zitto, ok? No, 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 no. No, lui c'è ancora, io lo so. AAAAAAAA! No, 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 no. Wow, amico mio! Aspetta, voglio partecipare anch'io! Mi fa il po- Oh, maledetto stronzo, ti sei rinchiuso e stai festeggiando senza di me. Ma guardalo, quel fapper schifoso che si mette a fappare senza di me, oh, stronzo. Sono andato sotto da qualche parte, ma di sicuro ora mi appare quello sci... Squick, squick, squick di squick, squick, sono un topo, non gli puoi fare niente. Non gli uccidi i tavolini, vero? Squick, squick di squick, squick. Quanto scommettete che lascio un urlo a... non so, tra un paio di secondi? Forse tra qualche minutino, può essere anche... Adesso! Comunque l'urlo c'era. Questi rumori guarda che sono bruttissimi, ci sono tipo rispiri, tipo se ci sono... Che cavolo è stato? Un leone! Oh, che cavolo, mei! Che è che ha lasciato quella cagotto enorme? Era grande quel cagotto. Ed è anche molto elastico. Visto che quello ha mangiato troppi... Orsettini... Di gomma, dei... Dell'arribo. Avete già capito. Perché non sapevate che fa la cacca elastica? Oh? Avete imparato qualcosa di utile. Sapete poi di non mangiare troppe gommine. Ecco qua che... Che c'è di nuovo Godzilla in giro. Sta arrivando a prendermi. Oddio, queste foglie non finiscono più. Che cavolo è stato... Oh! Beh, credo che erano di nuovo i draghi, cavolo. Allora, tutto questo sangue è dal suo culo, cavolo. Guardate. È dal suo culo. Prima le dita, poi le palle e poi la lingua. Qua c'è roba porno. Ok. Speriamo bene che sia l'uscita, voglio dire, no? L'uscita. Ah! Ah! Oh! Oh, mio Dio! Maledizione! Cavolo! Cacca potente! C'è! Oh, maledetto stronzo, stronzo, stronzo! Stronzo, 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 stronzo! Stronzo, stronzo, stronzo! Stroncio! Sono dei slender mafiosi! Che mi sto prendendo anche colpi senza prendere dei colpi qua, oh. È assurdo. È assurdo. Che cavolo è? Che roba c'è qua? Oh, no, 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 no. Non volevo andare a vedere lì. Io giuro che non volevo disturbare, cavolo. Ho paura, ho paura, maledizione. Puoi andare fuori da questo bosco, fuck. Mi sta inseguendo il pervertito gigante. Il drama. Sta arrivando il drama. Baby mama drama. A me il baby mama drama non mi piace. Baby baby cucu. A me mi piace il baby cu. Però no il baby mama drama. Mi hanno frega... Ah no, è vivo. Ok, non ci... Sento pa... Faccio finta che sia stato Spongebob. Che vuoi farmi una sorpresa a parte... Una parte a sorpresa. Almeno così. Sto più tranquillo. Però sto... Puh, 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 puh. Thank you, sir. E abbiamo di nuovo la mia telecamera. Oh, shit. Oh, ma la fa... Vai via. Cercati altri amici. Batterie fanno sempre camara. Mi ha fatto slinguazzare di brutto, cavolo. Solo io e te. Solo uno. Può regnare in questa città. No, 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 no Grazie a tutti.